Non ho sentito niente, non ce n'è niente! Mamma! Un cretino mi ha distrutto la bordiera della macchina! Spendo la chiappa, giuro che lo ammazzo! Appoggiarlo al finestrino! Sto massacro, quel vigliacco! Togliti dalla palle! Non lo so! Quindi ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho! Mi sono morto! Già, non lo so! Mi sono in vita! Che è che non ti saldi il mezzo! Sto massacro! Sto massacro! Sto massacro! Sto massacro! Volevo abbassarmi! Ci saremo solo meno che ci sono in questa macchina! La voglio chiesa via, per favore! Anche lì! Fammi fidetti! Un respiro! Trovando carogna! Un biscio! Un biscio! Un biscio!